Zitta! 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 Ecco, così, devi solo ubbidire ai miei ordini, silenziosamente. Brava, così. E io posso fare di te quello che mi pare, anche ucciderti. Ahahahahahah! Maybe you wish to be the first one for me. You don't know how many, how many men I had among yourselves. Provi a pensare come può essere bello fare l'amore in libertà. In un bosco, su una spiaggia, sull'erba, nell'acqua. Ah, nell'acqua è meravigliosa. E tu non immagini neanche quanto sia stato eccitante uccidere davvero una donna. Ammazzami! Pensa alla tua morte adesso che ci sei così vicina. Pensa a cosa diventerai con la reincarnazione. Tu ti rincarnerai in uno scorpione. Una grande, avida, perfida scorpionessa. Sai come fanno l'amore gli scorpioni? Nel momento culminante la femmina si mangia il maschio. Quante altre donne hai già trascinato qui? Torturate, uccise e fatte scomparire. Lei è pazzo. Non sono pazzo. Lo sei tu. Tu e tutte le donne. Puoi per dominare il mondo. No. Anche tu mascheri con l'amore il tuo vero unico scopo. Divorare il maschio. Fare a meno della sua virilità. E generare soltanto femmine. Un mondo popolato solo di femmine. E' questo che vuoi. Un mondo popolato solo di femmine. Solo di femmine. Solo di femmine. Di femmine. Di femmine. Di femmine. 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 Grazie a tutti.